Ciao a tutti, queste sono per i miei fan e le mie fan che cercano di farmi, di dimagrirmi, di passarmi per bugiardo, poi insomma un sacco di cose. Allora, prima cosa, eh, ieri io leggevo su una formazione per i poliziotti, proprio per aiutare loro a identificare meglio, a riuscire ad aiutare meglio le persone che subiscono violenza, ok? Però c'è una cosa da dire. Tutti questi vostri studi di linguaggio non verbale, di indizi, sì, gli indizi sono importanti. Allora, premessa, come ho sempre detto, perché voi guardate me, ma non vedete me, voi vedete il mio involucro, ok? Allora, io, come ho sempre spiegato, ho fatto un percorso molto, molto, molto lungo e di tante cose. Quando durante il Covid, so che molte persone ne stavano soffrendo, però io fortunatamente non stavo soffrendo. Io sono tornata a casa, avevo in piano di farmi di nuovo la vita in Brasile e per esempio della mia zia, che lei è laureata in storia, ha fatto la professoressa per tutta la vita. Lei mi ha detto così, ma Carla, nessuno riesce a organizzare la vita entro un anno. Allora, io in 6 mesi che sono stata, allora, dopo 6 mesi sono tornata, quindi considerate che sono arrivata a febbraio, da fine gennaio. A marzo, sono arrivata a fine gennaio. A marzo io già avevo trovato lavoro di telefonista. Mio papà stava pagando l'appartamento per me e mio figlio. Comunque mio figlio stava già studiando, io già avevo comunque trovato lavoro, mi sono iscritta di nuovo nella università. E perché che sto facendo questo video? Perché ogni volta che io esco di casa ho paura di non tornare. Dopo tutte le cose che sono successe e che stanno ancora succedendo, mi spiace veramente tanto che, la, che tutto si perca in mezzo a tante bugie, in mezzo a tutto, sai, per esempio, i psicologi tendono a dire, se tu vuoi liberarsi di una cosa, prendi tutte le foto, tutti i pupazzi, tutti i regali, li butti. Allora, io penso che quando tu fai questo, ok? Tu cancelli una parte della tua vita. Io penso che nella vita niente deve essere cancellato. Anzi, devi essere sì ricordato, come per esempio era il giorno della memoria. Adesso immagini che nessuno ricordasse più le cose orribili che sono successe durante la seconda guerra fra i civili, al di là di essere ebrei e tedeschi, perché la storia che raccontano sono i tedeschi cattivi e gli ebrei vittima. Però alla fine la grande verità è che era una guerra dove i civili, al di là di essere tedeschi o ebrei, pagavano perché sia da una parte sia dall'altra hanno sofferto entrambi, ok? Qua siamo in Italia, quindi si racconta da sofferenza degli italiani, degli ebrei, perché gli ebrei sono in tutto il mondo, però i civili tedeschi che avevano una colpa, essere tedeschi, quando si trovavano in mano del nemico, non è che le cose cambiavano più di tanto a loro. Sicuramente in una proporzione minore perché gli ebrei sono dappertutto, però la cattiveria è sempre quella, la guerra è la guerra. E
tornando al dunque, perché ho perso pure il filo, io, assim, quando eu esco di casa ho paura di non tornare, mi spiace tanto che si perda tutto, che già si è perso tanto del mio passato, non ho più mia mamma, io mi ricordo che mia mamma mi aveva dato una foto di quando lei era piccolina e nel mio trasloco da Ferrara a Trento ho dimenticato nel guardaroba. Poi quando ho chiamato la signora ha detto, ah Carla mi spiace ma avevamo messo tutto in garage, poi c'è stata la pioggia, una inondazione, ha inondato tutto e abbiamo dovuto buttare tutto. E lì è andato via tutto il mio passato brasiliano, diciamo così. E adesso con questa storia del padre del mio figlio, io è rimasto tutto nel suo computer. Io ho veramente ma pochissime foto. Quando riesco a riscattare della confusione che sono i miei account, che quasi sempre si vede che c'è qualcuno dall'altra parte. Comunque, volevo lasciare questo video perché a volte tu dici, ma sarà che ho vissuto, assim, a volte ti capitano, le persone ti descrivono talmente diverso di quello che sei e di quello che è veramente la tua storia, che ti viene un dubbio a volte, tu inizi a, ma sarà che io mi ricordo male? E secondo me, mi ricordo il filo che volevo dire, secondo me le foto, appunto i documenti servono per ricordare che quello che tu hai vissuto non era, assim, non è un delirio tuo, no. È vero, è successo, non è che stai delirando, no, nonostante tutti cercano di farti dimenticare tutte le tue lotte e riassumerti di un modo che vogliono loro. E quindi stavo appunto sistemando le mie cose. Allora, sì, in un anno, ma allora, per una persona come me, in un anno si fa tante cose. Ripeto, io in un anno, questa qua è la prova che è di quello che ho fatto in Italia in un anno. In un anno io ero già, questa è la mia pagella scolastica del Remo Brindisi, operatore turistico, perché i piani era tornare a dicembre di 2008 a passare Natale con mio papà e la mia mamma e prendere il timbro della regolarizzazione del titolo di studio per iniziare giurisprudenza a Ferrara nel 2009. Come non sono andata nel 2008 a Natale, per non perdere i miei studi, sono andata nelle superiori di dove vivevo e ho detto cosa possiamo fare perché io già avevo tutti i documenti brasiliani tradotti, mi serviva solo il timbro. E gli ho detto no Carla, per tu non perdere i tuoi studi possiamo validare noi, però no, assim, noi validiamo, però devi fare un passo indietro, devi tornare alle superiori, però dopo finisci le superiori, vai avanti con i documenti italiani e l'università. E quindi, vedi, non è nel 2009, c'è qua. Qua è quando ho finito l'anno, la 9 di giugno di 2010, però appunto l'anno scolastico era 2009-2010. Questa è la mia pagella, qua è iniziato il mio percorso scolastico in Italia con la validazione del titolo di studio tramite la documentazione che io avevo fatto tradurre del Brasile. Vedi, qua è il mio certificato di stage, perché appunto in Brasile io ero già negli ultimi anni di università e quindi ho fatto un concorso nel Sebrae Ceará, quelli predio per chi va in Brasile, quel palazzo bellissimo, enorme, tutto vetrato, che trovate nell'Avenida Museo Tabosa 777. Quella era la mia quotidianità prima di venire in Italia. E questo qua è appunto il servizio di appoggio alle micro e piccole imprese dello Stato do Ceará. Certifichiamo che io
ho compiuto nel periodo di 2 ottobre 2006 fino al 25 del 3 di 2008, anche se io qua in Italia sono arrivata all'inizio di marzo, collaborando nelle attività sviluppate presso le micro e piccole imprese nella unità di agronegozi. Quindi scusatemi, ma io nel 2006, assim, io ero abituata ai bilanci di migliaia di milioni, perché io non so, quer dizer, no, adesso forse conoscete un po' meglio cosa vuol dire agrobusiness quando si tratta di Mercosul. Noi stiamo parlando di pezzettini di terra, no, stiamo parlando proprio di terre da perdere di vista. Quindi è un giro veramente, per questo anche come ho detto, dal punto di vista economico, l'accordo con il Mercosul è viabile dal punto di vista economico. Poi che l'Italia è in serie che i produttori italiani sono in serie, non solo gli altri degli altri paesi, però gli italiani saranno in serie difficoltà, questo sì. Vedi, dice se questo qua mi ha mandato la traduttora giurata, Anna Cristina Frota, traduttore giurata, ok? Per tradurre questo e altri documenti mi è costata all'epoca, parliamo del 2009, 500 euro. E questo avevo fatto perché intanto per il timbro, che era una cosa che aveva bisogno, e anche per riuscire a lavorare subito in Italia. Tanto è che io quando però nel 2010, per esempio, sono arrivata nel 2008, nel 2010, voi forse dell'ordine, andate a cercare, io ero iscritta all'ISVAP. L'ISVAP è per essere assim, 2 anni che io ero in Italia, io ero iscritta nell'ISVAP. Perché? Perché io lavoravo per l'Alleanza Toro SPA. Io per l'Alleanza, sì, ho iniziato a lavorare tra il 2009 e il 2010. Questa è quella del mio stage del Brasile del 2008. Questa qua è la letterina che quando sono stata eletta rappresentante di classi, quando sono arrivata in Trentino. Io, come ho detto, ho sempre perseguitato la mia università. Purtroppo c'era sempre qualcuno che mi tirava il tappeto ogni volta che io stavo mi avvicinando di concludere qualcosa, qualcuno veniva e mi tirava il tappeto, esattamente come è successo adesso, esattamente. Io non sono una inconcludente, io non sono una irresponsabile o qualunque cosa voi dite di me. Io sono solo una persona che dà fastidio, perché quello che voi mettete 10 anni per fare, io faccio in 1 anno, in 2 anni, e dopo parleremo di questo. Quindi questa è la letterina dell'Istituto Tecnico Economico Felice Gregorio Fontana di Rovereto. Io andavo a lavorare nell'Alto Adige, ok? Quando tornavo alle 6:30 in treno, io andavo dritto a qua, ok? E rimanevo lì fino alle 11:30 seduta ad ascoltare, ad sognare, letteralmente sognare. È questa la delinquenti che mi avete trasformato quest'anno. Era questo che ha fatto la delinquenti per tutti gli anni che è stato in Italia, lavorare e studiare. E questo qua appunto è del 2012, come ho detto già molte volte. Questo qua, se io non fossi tornata del Covid, avrei già finito tecnologia in gestione della informazione. Durante, come ho detto, in quei 6 mesi che sono stata in Brasile, ho fatto vestibular di nuovo, che è un esame di stato di nuovo, e mi sono iscritta qua. Avrei potuto continuare online tranquillamente qua in Italia, però ho dovuto dare priorità al lavoro della San Carlo per mantenere mio figlio, perché il padre non era in grado di mantenere, lui aveva 700 euro al mese, 700 euro era l'affitto della casa,
però la casa non funziona solo con l'affitto, c'era le bollette da pagare, c'era il cibo da comprare, il mio figlio frequentava già una scuola paritaria, aveva già i suoi legami, il suo percorso, io non potevo semplicemente chiudere gli occhi per la vita del mio figlio, quindi però non sono neanche Dio. Arrivava a casa, la casa che ha visto molto bene i carabinieri quando sono venuti, la sporchizia che c'era in quella casa, e lei era sempre così, era sempre assim. Io sistemavo la casa sabato e domenica quando avevo tempo, quando io ero a casa, sabe? Che il vantaggio del lavoro della San Carla è che sabato e domenica non ero tenuta a lavorare. A volte lavoravo, ma non si riusciva a fare tutto da lunedì a venerdì, sabato e domenica io ero, fra aspas, libera. Che libera non sono mai stata, principalmente nei 2 ultimi anni, quindi Agnès, insomma tutti voi, casta di leccapiedi, io per questo non ho pazienza per voi, per le cose che io leggo negli atti, perché assim, è repugnante, è repugnante. Poi questo qua è giustamente delice, poi io sono andata avanti, dovendo cambiare città, io cambiavo anche indirizzo perché alla fine io andavo a seconda dell'indirizzo che fosse disponibile. Quindi ho iniziato come operatore turistico, poi ho passato a ragioneria nel Fontana e poi quando sono arrivata a Trento ho scoperto che c'era il liceo Antonio Rosmini, che era umanistico, che nel caso era economico-sociale, che era meglio per il mio obiettivo, che era quello di fare giurisprudenza. Quindi mi sono trasferita di nuovo di indirizzo. Questa è la mia pagella, direi abbastanza bella, perché i voti sono 8, 9, 10. Dettaglio, non usavo telefonino no, era tutto del testa mia, mentre ero incinta, mentre mio figlio era piccolo, proprio studiava quelli, a volte studiavo un'ora prima di andare oppure al mattino, ma non era stato facile perché nel frattempo comunque ogni tanto io andavo a lavorare nella fabbrica della San Carlo, c'è stato un periodo che ho fatto la Raide, insomma, anche sentire, leggere determinate cose che ho letto in quell'atti, voi non avete idea. Allora, questo qua è la domanda di partecipazione all'esame di Stato 2022-2023, i quali io invito l'Agenzia della Entrata a andare a cercare perché appunto il pagamento è intracciabile, quindi era questo che la delinquenza stava facendo nel 2022-2023. Anzi, io mi stavo preparando per l'esame di Stato e che il vostro assistito, il vostro cugino, sai, finanza, la inventi di insomma appoggiare questo mio ultimo passo, no, come quando io dico che lui ha ucciso tutto il mio percorso è italiano e per questo che io non ho minimo rispetto né per lui né per chi è indietro a lui, è perché voi non sapete, assim, voi non avete idea, ma proprio non avete idea di quanto io ho lottato con tutte le mie forze per arrivare dove io ero arrivata nel 2023, ad avere un mio posto certo e sicuro nella società italiana. E adesso trovarmi di nuovo nel punto di partenza perché voi siete delle persone con dei pregiudizi che invece di cercare di vedere vi siete creduti nelle parole di un bugiardo e distrutto la vita di una madre e di un bambino è altamente doloroso, assim, sarebbe stato meglio sinceramente spararmi in testa, sai? Se tornassi indietro nel tempo io avrei chiesto questo, fate una cosa, sparatemi in testa che è meglio. Questo qua è giustamente ecco qua, per chi ha dei dubbi, ok?
il conto corrente era mio, Cassa di Trento, da dove è partito il pagamento. Vedi tassa, esami di Stato, che però la cosa è talmente subdola che pure hanno cancellato adesso il mio conto, probabilmente perché adesso non riesco più a prendere gli strati conto dove ci sono tutti i pagamenti della scuola del mio figlio, insomma tutte le cose che io facevo, però è qua. Potete cancellare il virtuale, ma cartaceo ho tutto. Quindi vi lo dico, con l'avvocato giusto voi mi dovete un sacco di soldi di indennizzazioni. Comunque, questo qua anche è stato tradotto dalla traduttrice giurata Anna Cristina Frota, del mio percorso della università. Non sono tutti gli anni, qua sono i primi anni. Infatti 1999, quando ho iniziato l'università nel 1999, va fino al 2002. Questo qua è un libretto personale sempre del Fontana di Rovereto, dove c'è tutta, che questo qua ho dovuto prendere per cambiare di indirizzo. Quindi questo qua è stato fatto dal Fontana per consegnare al Rosmini per capire cosa potevo approfittare e cosa no, perché erano due indirizzi completamente diversi, però alcune cose ho potuto approfittare. Quindi è quella storia, ho sempre dovuto riniziare da capo. E è questa cosa di riniziare da capo che mi ha fatto perdere tempo. Sai, 2 neuroni. Mi ha fatto perdere tempo tantissimo. E per cosa? Per pura malvagità umana. Qua, Economicas Veritas, iscritto per la prima volta, economico aziendali turistico, ho iniziato dal secondo anno perché il preside, ho avuto un colloquio con il preside, lui mi ha detto così: Carla, mi spiace, ma io devo farti tu iniziare dal secondo anno, perché in Italia noi abbiamo 2 lingue, ho guardato la tua documentazione e voi avete solo inglese, in Italia noi abbiamo 2 lingue, quindi è solo per questo. Però tu cosa vuoi fare? Spagnolo, tedesco, francese? Io ho scelto tedesco. È di lì che ho iniziato, che è da qua che è partito il mio interesse per il tedesco, e ho avuto la fortuna di avere una professoressa carinissima, io non lembro il suo primo nome, io ricordo il cognome, era Bergamaschi, e lei mi ha detto: Carla, tu ti viene più facile imparare con la grammatica o con il libro testo? E ho detto con la grammatica, e lei mi ha regalato una grammatica che ho fino ad oggi. Quindi, sa che cosa voi non capite di me? È che io ho un'ottima memoria. Oltre ad avere una ottima memoria, ho tutto documentato. Io conservo le cose, ripeto, io conservo le cose importanti del mio passato, non ho la minima intenzione di buttare via, perché il passato è passato, allo stesso tempo comunque che va ricordato nel momento e nella circostanza giusta. Quindi voi non potete capirmi perché voi non siete me, voi non sentite come me, voi non avete avuto la mia storia. E una cosa fondamentale che io ho osservato nel corso degli anni: voi perdete tempo a piangere. Io no, perché in un anno io ho imparato l'italiano, lavoravo, ho investito, avevo degli investito in titolo di Stato. Insomma, io alla fine mi sono ricostruita in questi 5 anni, minimo 5 volte. Ma sa perché? Non è perché io non soffrissi, è perché io invece di perdere energia e tempo a piangere, io agisco, ok? E adesso mi sono ricordata all'inizio di questo video.
quello che io volevo dire alle forze dell'ordine in generale, che sia maschio o femmina, è inutile che fate questi corsi di formazione per identificare indizi di violenza, se non vi fermate per ascoltare. Ascoltate, se avete dei dubbi, chiedete le prove, perché una persona che ha subito tutto quello che ho subito io e non è state delle cose leggere. Infatti io ho sentito una volta, ma le persone che passano per quello che ha passato lei non agiscono così come lei, appunto perché non sono me. Perché io, Carla, non ho vocazione per Madre Teresa di Calcutta, non ho vocazione per la sofferenza, io agisco. Quando io ero a Ferrara, io lavoravo per la Fastweb, e io ho avuto contatto con Roberto Cere, che poi è sparito. Comunque all'epoca lui era un successo di mindset positivo. E c'era una frase che lui diceva che la sofferenza, la tristezza è inevitabile, la sofferenza è un optional. Quindi è duro, guardi, è duro. Per questo sono molto empatica verso le persone, perché io il dolore l'ho conosciuto, io anche adesso. Allora, immaginate perdere allo stesso tempo il lavoro che era la tua rinascita, la tua madre, il tuo migliore amico e corre il rischio pure di perdere il tuo figlio e tutto per una bugia. Per una bugia. Ma io ho vissuto tutto questo insieme, ok? Non è che in un anno, no, tutto insieme, ok? Metti le umiliazioni, perché finché tu hai soldi sono tutti sorrisi, manca i soldi, principalmente nel mio caso, torni a essere la negrettina, truffatrice, insomma, gli schifo umano. E non è, il dolore lo sento profondamente, l'ho sentito, però è come ho detto, hai due scelte: vivere o morire, andare avanti o metterti a piangere. Non avendo questa indole di mettermi in vittimismo, ok? E poi, come ho detto, non sono Madre Teresa di Calcutta e non ho mai avuto la intenzione di essere. Quindi quando io ascolto frasi io non ti credo, allora pagherai i miei conti, mi darai 100.000 euro? No, pensa a quello che vuoi, perché a me servono 100.000 euro. Che tu mi creda o non mi creda è un tuo optional. Se tu non puoi cambiare la mia vita, è indifferente che tu mi creda o non mi creda. Il succo è questo. È quasi mezz'ora, tanto per cambiare, però io volevo lasciare questo, perché appunto io non so mai cosa succederà a me, e è molto triste perché in quelli fogli c'è la vita del mio padre, la vita della mia madre, poverina, e c'era la mia vita. E quando io li guardo, è tutto. Allora, la cattiveria umana deve essere combattuta. Non so come fare perché sono veramente cattivi. Comunque, il succo è questo. Io non mi affido a voi perché voi non sarete in grado di capirmi. È questo, perché la mia storia è troppo complessa, la mia mente è ancora più complessa
e la mia resilienza, come piacerebbe a von der Leyen, è ancora maggiore, anche se io sono un po' nei limiti, sai, in questa resilienza. Però il succo è questo, andate letteralmente a preoccuparvi con la vostra vita. Se volete entrare nella mia vita, entrate nel modo giusto. Carla, guarda, ho questo lavoro per te. Carla, vuoi 100.000 euro in prestito a fondo perduto? Per venire da me, per dire l'ovvio, sinceramente non ho tempo da ascoltarvi, perché io non so se è chiaro, ma io del tempo, in un certo senso, non l'ho perso, però dall'altro l'ho perso. E poi più che altro, voi per me, mentre io per voi, sarei veramente una ricerca molto interessante, secondo me, anche da ricercare. Voi per me siete come, se qualcuno mi chiedesse quanto è 2 per 2? Au revoir.